Buone stelle da Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Amici e appassionati delle stelle, ben ritrovati anche oggi nell'appuntamento con l'oroscopo di Radio.0. Anche in questo nuovo lunedì andiamo a sentire cosa ci raccontano le nostre stelle. Iniziamo dall'Ariete. Prima di lasciare il vostro segno, il Sole e Mercurio si alleano per farvi iniziare bene la settimana lavorativa e come sapete chi ben comincia allora... Non è il momento di fare castelli in aria, dovete valutare una proposta concreta, analizzate quindi i pro e i contro. Toro, l'armonia della luna in Cancro si rispecchia sul vostro stato d'animo, siete romantici, affettuosi, tutto vi emoziona e tutto scorre tranquillamente. Atmosfera favorevole alla messa a punto di progetti inerenti alla casa e all'educazione dei figli. Gemelli, se avete idee, programmi, lavori da ultimare, approfittate del Sole e Mercurio in Ariete e del loro guizzo creativo. Da domani il ritmo positivo rallenta. La giornata ha un timbro dinamico, fonte di stimoli, confronti vivaci e un buon gioco di squadra. Cancro, oltre all'appoggio di Nettuno, dal pomeriggio potrete godere di Mercurio e poi del Sole in Toro, passaggi propizi per la carriera, i contatti e la vita sociale. Vicende professionali che vi avevano fino ad ora tenuto in scacco si appianano e migliorerà anche l'intesa con i soci. Leone, dopo un allontanamento il fuoco si riaccende, ma la passione non basta. Per ritrovare la complicità occorre sviscerare sogni, aspettative e delusioni. Per andare d'accordo con gli altri fate leva sui punti in comune e sorvolate sulle differenze. Vergine, ambiente accogliente e amici disponibili, ideali per confidarsi a cuore aperto, farsi consigliare sulle questioni d'amore o su un investimento. Con i colleghi fate fronte unito e sarete una vera forza. La rivalità infatti divide e spiana la strada alla concorrenza. Bilancia, lunedì come da copione, tutto incentrato sul lavoro, avrete difficoltà ad ingranare ma una volta preso il via filerete veloci come treni. Volgete le spalle al passato, iniziate a guardare dritti al futuro, nuove opportunità rischiarano i vostri orizzonti. Scorpione, una bella configurazione d'acqua unisce la luna a Nettuno, nonostante non sia festa il dovere chiami galleggiate nella personale nuvoletta rosa. La fantasia, l'immaginazione e i sogni non sono fughe dalla realtà ma viaggi benefici per lo spirito. Sagittario, oggi il vostro diktat è risparmiare, nonostante la voglia di comprare tutto, riuscite a non estrarre la carta e blindare il portafogli. Tranquillo invece il fronte familiare, ma non sono concesse leggerezze o scappatelle, con l'aria che tira verreste presto scoperti. Capricorno, in arrivo soddisfazioni personali grazie all'ingresso del Sole e Mercurio in Toro. Oggi ancora vi tocca un po' di purgatorio, ma il paradiso è vicino. Qualcuno è geloso del vostro successo? Il merito è da attribuirsi tutto all'impegno, non certo alla fortuna. Acquario, niente da dichiarare in una giornata sottotono che ha il solo pregio di lasciarvi tempo da dedicare alle vostre letture con buona pace della coscienza. Dinamiche ambigue in atto nell'ambiente di lavoro, saggiamente vi fate da parte per osservare gli sviluppi. Pesci, situazioni dinamiche in famiglia, nuovi progetti bollono in pentola, a voi lo studio di argomenti appassionanti e persone con cui condividere gli entusiasmi. Il desiderio di stabilità affettiva incoraggia passi significativi per dare al rapporto un assetto tutto nuovo. E tutto quindi per questo inizio settimana dalle stelle di Radio.0, vi auguriamo una buona giornata e naturalmente buona fortuna! Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Radio.0